che non puoi vai si fa il brindisi alla dolly davanti all'albero di natale vai aspetta ma accendo che si chiama presepe comunque si giusto io non posso partecipare ma non c'è nulla si ma non se non metti nulla Paola se non metti nulla si vede che è finto ma dai è finto no vai vinsanto a meno io sono due col becco a me c'è anche guarda dove fuoricampo si si c'è ripreso buon natale ciao a tutti ciao